Uuuuuuuuuuuuu Raga! Al fuoco! Raga! Esci! Aaaaaah! Dove ti passa! Bella raga, c'è Luca che sta cagando da dieci minuti e già c'è una puzza che sta invadendo tutta la casa Non vi dico Allora per fargliela pagare ho deciso di farmi aiutare dal doc mi sono fatta passare la canna dell'acqua con questa corda ok e niente, gli sparerò l'acqua in faccia Così la smette con quella puzza Bella raga Ciao Vai Al fuoco Al fuoco Esci Basta Ma che cazzo fai Fiume Basta Mi brucia il cuore Basta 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 Mi sapete che cazzo Esci Ma che cazzo fai Fiume Nel naso Bella Ce l'abbiamo fatta Abbiamo smetto il fuoco Bubi ti stava bruciando il culo Cioè io devo aiutarti Ragazzo l'abbiamo fatta Iuuu Esci dal bar Quando fai così mi girano veramente i coglioni Ma dov'è entrare aiutarti i geni Anzi Eh dai è esagerato scusa Andava tutto a fuoco C'è una puzza di merda Cagna si è andata con il cazzo di canna dell'acqua in casa Oh non si può mai fare niente in questa casa Che palle Uffa Ma ti sembra normale No ma stai scherzando Katia Dove cazzo vai Io Dai Bubi non fai Cosa sento il fuoco Ma quale fuoco Che andava fuoco Il fuoco del culo Stavate esagerato C'è una puzza di merda Stavate esagerato E' nemmeno uno scherzo Una rottura di coglioni Portami altra cartigenica per favore Che ho il culo sporco di merda Vado a prendertela Ma che cazzo di scherzo è Ma non dirmi che non sono gentile con te Non dirmelo Vado a prendertela Questa non è normale Ma Katia quando fai così non sei normale Veramente Ma c'erano veramente i coglioni Veramente Cioè ma Che ne diamo così C'è stata quella canna dell'acqua in casa Katia No non ce l'ho la cartiglia Ancora Non ce l'ho la cartiglia No non lo scordo Se no mi si gratta tutto il culo Ma che cazzo E poi spegniamo il fuoco di nuovo Al massimo Ti va fuoco il sederino Con questo No Katia mi fai giocando il culo Mi esce dal bagno Fammi pulire Ma che cazzo di roba è Raga iscrivetevi Mi raccomando E' un bellissimo scherzo Che potete fare anche voi Non fatelo raga E niente Però state attenti Magari fatelo in bagno Se avete un bellissimo cappellino Da vigilare del fuoco E' meraviglioso Ma voi Iscrivetevi Mettete like Mi raccomando Yeee Sperto Perfetto Ma scherzo Ciao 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 Al fuoco Al fuoco Al fuoco Al fuoco E' il shift Aaaaa Cazzo passa Ogni volta che lo guardo Mi rendo conto di quanto sono scena Aaaaa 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 Aaaaa